Il primo coffee shop Ti presento il sogno della mia vita, Wanda Vogliamo offrire il primo coffee shop al mondo in mezzo alla giungla E sarà fantastico, credimi Con tutti i cani che potevamo reclutare Era proprio necessaria una cagnetta handicappata? Disabile Non ce l'ho i soldi, ragazzi E allora terminiamo quel cric Ma che hai detto cicciola, brutto figlio di prostituta? Sono una transessuale C'hai le tette o no? La mia intimità è femminile E il pene? Però le piacciono gli uomini Più le donne a dire il vero Hai già giocato stamattina? Ma no, fine, te lo giuro, sono pulita Ciao, Phil E tu come sei entrato? Come stai? E tu come stai, papà? Come va nella tua comunità? Ti prego, Lucia E sai un'altra cosa? Sei ridicolo Sei l'unico transessuale della storia col cazzo piccolo Ma non è assolutamente vero Lei lo ama ancora, vero? Cos'importa, lo vedi com'è diventato Non sono mai stata con nessuno in questi anni, sai? Sono due deficienti andrebbero a coltivare droghe In uno dei paesi che ha più droga al mondo Ma hai presente quanta roba ci può stare in quel bagagliaio? Altro che bulldog francese Adesso uniamo il primo e vediamo come va Allora? Perfetto Fatto il primo, fate tutti